Spareggio E ora esce. Poi entriamo. E poi fa la fine per un'idea. Il ragazzo rientra nel vento. Parisma, dobbiamo fare bella figura. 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 Migliori di braccia, migliori di braccia. L'ho detto? L'ho detto? L'ho detto? Libera. Incollare, vai, incollare. Incollare. Ok. Corri. Corri, cari, corri. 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 Corri, cari, corri. Collare. Corri, cari. Grazie.